Buono, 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 fermi lì ragazzi, buoni. Seguimi. Se raccolgono 500.000 firme, occorre il quorum di oggi. Se raccolgono 800.000 firme, basta avere il quorum si può avere il quorum più basso. E questa per Grillo è un'ottima notizia. La cattiva notizia è che le firme devono essere vere. Oggi Di Battista ha detto è una truffa, ho detto ha confessato. No, si riferiva a noi, quindi vabbè. Allora,